Ciao ragazze, dopo aver effettuato la preparazione delle unghie inserisco la Nelform e procedo con l'allungamento del bordo libero con Diamond Gel. Effettuo l'allungamento delle tungue ale in acrylic gel. Per la parte strutturale utilizzo il soufflé pitch. Definisco la forma del muretto con l'imma 15240 per creare una perfetta smile line. Con il pennello 9 mm ultra white coloro la smile line. In sovrapposizione al bianco utilizzo il blu Midnight 25 andando a sfumarlo verso la punta e crea infine delle piccole sfumature bianche. Termino il riempimento del mio French con Acrylic Gel Ice. Definisco infine il bordo libero ed effetto un controllo completo. Infine sigillo con Gloss Top. Ecco a voi il risultato finale, spero vi piaccia. E per questo lavoro ho effettuato anche un Total Look.